Proprio all'antica qua eh, ora andiamo dentro, iniezione pochimau. Come on, ma l'amore? Come on, ma l'amore? Ragazzi siamo a Portimau Nell'Argarve, Argarve Sud Vicino a Lagos Una cittadina veramente piccola Sempre nell'Argarve Questa è piazza del primo maggio C'è la sezione municipale qui dietro Vedremo la città E anche la carissima spiaggia della roccia Che si chiama così Spiaggia della roccia Perché c'è la roccia Comunque la vediamo poi Ciao Una delle vie principali Via del commercio Sul passeggio Questi sono i giardini di piazza Nella pubblica Di Portimau Qui è il giardino del primo dicembre Così si chiama Alle spalle abbiamo il teatro municipale Di Portimau Qui siamo sul lungomare Di Portimau Lungomare e lungo oceano Anzi è meglio dire Qui c'è la loro capitaneria di Porto Diciamo da noi si chiama così Polizia Marittima qui Un gomare Il gomare è veramente grande Steso Allora questa è spiaggia libera Autonomi Ma ordinata Distanziamento A voi Se lo tengono da soli Non sono ammassati Come alcune spiagge Conte Allora questa è spiaggia libera Ma nuova Non sono ammassati Allora questa è spiaggia libera Allora questa è spiaggia libera